Capitolo 3 Rappresaglia Allora Devo dire che non si presta per niente Questo gioco ha il combattimento Proprio per niente Ma Già, già Il fatto è che La visuale forzata Della terza persona Che ti mantiene la videocamera Davanti a te, davanti al tuo personaggio E non si può ruotarla Attorno a lei, a meno che Non stia camminando, tipo, roba del genere E' una scelta Di telecamera Che mi lascia sempre un po' così A desiderare di più Però andiamo, Ugo Allora, Ugo, hai capito Che non devi rompere i coglioni Sì, wow Ok Ci mancherebbe anche che si brucia Sto stronzo Guarda che gli brucia Tutto quel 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 cazzo di Di sciarpina lì che c'ha Di mantellina Oh, che carino Che carino però Bravo, Ugo Bravo Non rompere mai più i coglioni Ti ammazzo Eh, oh Ti ammazzo, Ugo Ti ammazzo Con le mie mani Ti strangolo Ti strangolo Dio caro Ti strangolo C'è qualcosa di Di, di, di Di bello? No Proprio la visuale forzata Della terza persona Con la videocamera avanti Che mi bo Vabbè Vabbè Che che si fa? Uh Sì Che diavolo devo fare qua? E quindi now Che cazzo devo fare? Fammi vedere un po' Il rosario Fatemi materiali semplici Questi collane fungono Da guide per la preghiera Estremamente diffusi Testimoniano L'inevitabile ruolo Della religione Nella società La religione promette A credenti Che le oramini Verranno salvate Fornisce ospedali Arredati Tiene irregolari Processioni E celebrazioni Tutto l'anno La chiesa inoltre Dalla caccia agli eretici Con danni profani E in casi più seri Li scomunica Privandoli del diritto Alla fede E marginandole La società Sì lo so raga Lo so che la chiesa Fa queste robe Sono europeo Ok? Non ha bisogno Che un gioco americano Mi dica queste cose Anyways Dove cazzo andiamo? Non posso fare niente? Ma quelli tra l'altro Non sono più entrati? E qui non c'è niente Va bene allora Andiamo Vai Sì che tu non la rompa Come l'altra Vorrei dire Ugo Sì che tu non c'è niente Cosa c'è niente? Cosa c'è niente? Cosa c'è niente? Padre Ne abbiamo bisogno di aiuto Leave È危険 Non hai bisogno di essere qui Ok Poi È importante Dobbiamo andare e parlare con lui Andiamo a parlargli Andiamo Ugo Fagli pena Come fai a tutti È il primo che sa dove Laurentius è? Oh Deve essere lui Deve essere Oh Si è rompendo tutto Cosa sta qui? Purtroppo stanno construendo Più più bambini Non credo sia niente Che cazzo di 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 fantasia Che hai Ugo Questo cos'è? C'è un botto di roba qua Zolfo Cosa posso fare? La fionda incendiaria Eccoci padre Zolfo Alcol Scusate Pensavo fosse Zolfo Dove diavolo vado? Un altro cuoio Qui c'è altra roba? No Non sembra E qui neppure Ok Allora Andiamo nel giardinetto Saving Uh Lì c'è qualcosa Cos'è? Sal nitro Dove vai? Dove cazzo vai Ugo? Non è che vedi dei fiori Allora Ok Oh grazie Che cazzo You're welcome Vabbè Vabbè Ugo Vabbè Niente Non c'è nient'altro Fine Andiamo Ugo Uno Due C'è un botto di roba Che cazzo Posso fare tutto quello che voglio? Qui? Oh ehi ancora Cavo Zolfo Adesso devo vedere se Se per caso ci posso costruire qualcosa Padre? Allora Codice No Migliora No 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 Assolutamente nulla Di abbastanza per fare No C'ho solo Questo Che mi serve però un altro di cuoio Ok niente Non posso aumentare un cazzo Minchia Servono un botto di materiali Non pensavo così tanti Padre Ciao Ciao Tu ancora Ti ho detto Ti ho detto di lasciare Un momento Ti ho nessuna idea Lasciate mentre ancora puoi Poi Alguien ha bisogno Facelo per lui almeno Il Robert Darun Codavans Siamo i suoi figli Bene Bene Ah eh Ciò che sta succedendo qui E' molto peggio Dopo Lorenzius' farmia Ma Dopo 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 Poi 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 Che c'è Poi Che c'è Poi Poi Che c'è Ok Ma niente, non c'è una pippa qua Niente, questo gioco non vuole ricompensare la mia voglia di esplorazione Va bene Ne terrò conto, gioco Stiamo Figata, l'effetto della luce La dinamica della luce è una figata Sì Oh mio Dio, è morto Ma questo zoppica Adesso lo mangiano i mostri a questo Questo fischio Che diavolo stai Che diavolo fai Bambino di merda Sei tu Oh mio Dio Oh mio Dio Cazzarola Gettali la luce Oh mio Dio Oh Ok Uh, madonna I brividi che mi sono venuti Ragazzi, non mi vengono mai i brividi Giocando al gioco Uh, mi sono proprio venuti i brividi, raga Oh, questo sì che è Oh mio Dio L'hanno Oh, questo sì che è un bel gioco Oh sì Oh mio Dio Madonna, come si Mi fanno venire i brividi, cazzo È assurdo Ok Il suono E come si muovono Ah, gli incubi Gli incubi Dannazione Oh mio Dio Come si fa? Ah no, sono Oh Ok I bastoni bruciano per un'estate E finiranno di spegnersi, cazzo Danna come si muovono Ok Cazzo, ragione di ringraziare la cripta C'è altro qui, per caso? No Ok Bello il mio fiorellino Mi protegge Oh mio Dio Che schifo Vai Ma meno male che ci sono un botto di cosi Eh, roccia Ah no, non posso prendere roccia Ok Ah ok, perfetto Dai Che adesso c'ho anche la La fionda fica Cazzarola Fermo un secondo Tasca, vai No, come materiali sufficienti? Cosa mi manca? Cazzarola Non posso Posso prendere quello zolfo Oh mio Dio Oh mio Dio Vai, vai su Vai su Coso Ah, quel rumore Cazzo Mette i brividi Già il rumore Ok Ok, non c'è nient'altro Wow, ehi Cos'è? Sta il nitro Fuoio Preso Ah ok, bene Beh, meglio di niente Dai, andiamo Vieni ciccio Allora Allora Sei pronto a correre? Che schifo Madonna Sei buono Ugo Oh, maledizione Cosa abbiamo qua? Ah ok, un coso Un attrezzo Allora Che cosa posso fare? Niente Solo questa Ok, la tasca però Si mi serve Dai, andiamo Perfetto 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 Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Andiamo Oh mio Dio Che cazzo succede? No Non vedo Niente torce Come possiamo Che faremo? Che faremo? Quello Quello Boom Oh mio Dio Oh mio Dio Wow Ok Quindi Prima sparo questo Ok Prendi sta roba Grazie Dal nitro Pazzarola Vai vai Prendilo Sì Cuoio Che questo Fatto Ciao Ok Perfetto I tre saldi Oh mio Dio Sì Hai ragione Grande E c'era anche Del sal nitro Andiamo Ugo Dentro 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 Oh Cazzarola Alcol Eh sì Devo per forza Salire sul tavolo Dai vieni Ugo Ok Cos'è che c'è lì però? Minchia c'è un botto di roba Aspè Non posso fare qualcosa? No Lì c'era qualcosa però E uno E il resto Dai vai Dai Ugo Cazzo Ugo Andiamo Andiamo Ciao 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 Ciao